Guarda, sembra femmina, guardi, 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 che piccoli, che bello, ma sei più peoso che altro, no? La tracetta l'hai buttata fuori, sembra un chihuahua, eh, sembra un chihuahua, eh, sembra un chihuahua, ma che altro mi parpi con più? Sì, sì, sarò, marcio, go, che c'è? Che beii, ti hai visto l'orezzo? Io devo portargli all'asilo anche, vai, ti piace venire qua adesso, guarda cosa vedi, cominci che prendi che lascia, e me l'hai faccio casa, non per me, no, lo capisco nei giorni.